Ciao a tutti, benvenuti su Minty Tarot, un nuovo episodio di Tarot Tips. Oggi voglio parlare di come purificare le carte. Avevo accennato a questo tema anche in un precedente video, però qui voglio segnalare tre metodi specifici per appunto purificare il mazzo dei tarocchi. Perché è importante purificare le carte di tanto in tanto? Perché soprattutto leggendo per altre persone i tarocchi possono le energie di queste persone attaccarsi appunto alle carte, ma anche se le leggiamo a noi stessi, i nostri sentimenti, le nostre ehm, cambiamenti, i nostri cambiamenti umorali possono appunto attaccarsi alle carte, quindi dopo un po' influenzarne i responsi, ma di solito questi responsi diventano poco chiari, appunto perché ci sono delle energie che si sono mescolate alle carte e che quindi non permettono appunto di leggerle bene, e quindi io consiglio comunque regolarmente di purificarle. Un primo metodo che secondo me non implica nessuno sforzo, perché appunto è un'abitudine, è di custodire le carte in un sacchetto di materiale naturale, che può essere la lana, la canapa, il cotone, per esempio questo qua, e il colore non ha importanza secondo me. Quindi una volta usate basta metterle qua dentro e con una pietra. La pietra migliore secondo me è il quarzo di rocca, perché appunto è una pietra che è molto efficace nella purificazione anche delle altre pietre o degli oggetti accanto a lui, e quindi lasciarli riposare lì fino alla prossima volta che usate i tarocchi. Questo appunto non implica un grande sforzo, va fatto praticamente, si può fare quotidianamente, ecco, è semplicemente l'abitudine di dove costruire le carte. Un secondo metodo, che magari va fatto una volta al mese, una cosa di questo genere, è di purificare le carte con la terapia del suono, ovvero con un suono di una campanella, per esempio. E quindi io per esempio cosa faccio? Le stendo sul tavolo e uso una campanella, questa qui, a me piace questa qui, e quindi inizio a farla risuonare sulle carte, basta un minuto. In questo modo le purifico da energie estranee. Voi potete utilizzare un altro tipo di campanella, anche molto efficaci sono le campane tibetane, però qualsiasi campana, campanella funziona. Quindi basta così per un minuto, niente di più. Fin quando sentite che la vostra intuizione vi dice appunto che si sono ripulite le energie dalle forze, dalle energie esterne. Invece se proprio notate che le carte non rispondono per niente quando le stendete, ovvero hanno dei messaggi contraddittori, non riuscite proprio a capire il senso della lettura, probabilmente si necessita una terapia un po' più d'urto. E in quel caso quello che faccio io è di risistemare le carte in ordine, ovvero prima gli arcani maggiori, 1, 2, 3 in ordine, fino alla carta numero
22, ovvero il 21 il mondo, dal matto fino al mondo, e poi in ordine dall'asso al re, le carte degli altri semi. Io solitamente le metto nell'ordine di carte di bastoni, di coppe, di spade e di denari. Una volta risistemate, poi le rimischio in ordine di 3 volte, quindi possono essere per 3 volte, per 6, per 9, per 12, quante volete. E poi si possono continuare a utilizzare tranquillamente. Ripeto, questo ultimo metodo non è necessario farlo spesso, semplicemente quando sentite proprio che le carte non vi rispondono per nulla, mentre gli altri due metodi che ho spiegato precedentemente possono essere fatti abbastanza regolarmente, soprattutto quella del suono della campanella. Io lo consiglio una volta al mese. Però in generale è efficace anche semplicemente riporre un sacchetto con il quarzo di rocca o altre pietre che vi risuonano di più. Bene, questo è tutto per questo video. Se vi è piaciuto vi invito a mettere il like, iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, e soprattutto attivare la campanella per non perdere altri episodi di Tarot Tips. A presto, ciao!